Tu guarda che spreco, pensò Cerino, neanche fossi cieco che mi dice di guardare, ma poi senza toccare. E mentre stava così sulle spine, ecco apparire delle galline e subito il momento pregustò un ovetto. Ricorda la tua promessa, non devi prendere nulla qui, lo aggredì un gallo e da dietro si sbucò un cavallo. Grazie a tutti.